Siete sempre di più a chiedermi: puoi inviarmi quella performance? Oppure come faccio a salvare una singola performance? O magari a condividerla? Ecco, Yamaha ha messo a disposizione SoundMondo, una piattaforma web per fare proprio questo. Basta creare un account ed è totalmente gratis. Non farò un tutorial completo, anche perché non sono un esperto, giusto una guida rapida per capire meglio come usarlo. Prima di tutto devo precisare che SoundMondo funziona non solo con ModX e Montage, ma anche con i modelli Yamaha più recenti. E oltre al browser su PC è possibile connettersi col Mac e anche iPhone e iPad tramite app. In questo caso le performance vengono caricate sul telefono o tablet, ma resta sempre disponibile l'opzione di salvarle sul proprio account SoundMondo. In questo video farò vedere il collegamento con un PC, anche perché ho solo quello, ma sostanzialmente poco cambia. La prima cosa da fare per Windows o Mac è installare sul computer il driver della tastiera che si intende collegare, nel mio caso la ModX. Chi preferisce iPhone o iPad dovrà invece scaricare l'app. In descrizione vi ho messo vari link che possono servire, tra cui i driver. Nel mio caso l'avevo già installato, quello per ModX per Windows 64 bit, e quindi vado direttamente ad aprire la pagina web di SoundMondo. Yamaha raccomanda di usare Google Chrome, ma io ho provato anche un browser diverso e ha funzionato ugualmente. In descrizione lascio anche il link di SoundMondo, ma comunque si trova in un attimo con Google e conviene aggiungerlo ai preferiti. In alto clic su Sign In. Io ho già un account e mi basterà fare il login con username e password. Chi non è iscritto dovrà prima creare un account, facendo clic su Sign Up Now. Poi scorrere, accettare le condizioni, dichiarare la maggiore età, inserire tutti i dati indicati nei campi, scorrere la finestra delle condizioni, accettare, eccetera. Ora non ricordo se viene anche inviata una richiesta di conferma tramite email, ma comunque è una procedura semplice, nulla di particolare. In questo video, come ho detto, farò l'accesso col mio account. Ecco la schermata principale di SoundMondo. Quello che posso fare essenzialmente è trasferire performance dalla mia tastiera a questo account e viceversa. Qua su leggo Disconnected perché ancora non ho collegato la tastiera. Lo faccio subito. Cavo USB. Usando iPhone o iPad servirà forse un adattatore. Ok, accendo la tastiera. Nella pagina web di SoundMondo, in alto, la connessione dovrebbe risultare attiva, ma ci sono un paio di settaggi da controllare sulla tastiera. Pulsante Utility, menu Settings, nella sezione MIDI va impostato USB e in sezione Advanced Receive Bulk On. A questo punto posso esplorare i suoni condivisi nel sito oppure creare un nuovo suono sul mio account. Per esplorare basta cliccare Browse, scegliere il modello di tastiera qui a sinistra e qualche tag a destra per specificare meglio cosa si desidera. Finché la tastiera è connessa basta cliccare una performance sul PC poi il pulsante Sync qui sopra e subito verrà copiata in memoria. Così la posso provare e se mi piace la salvo come al solito, pulsante Store, eccetera. Nel caso volessi invece fare al contrario, cioè salvare nel mio account SoundMondo una mia performance, prima la scelgo sulla tastiera, poi clicco su Create. Si apre un form dove automaticamente mi riporta lo stesso titolo della performance. Qui devo scrivere una descrizione e specifico qualche tag.
Sono dettagli utili quando altri utenti fanno una ricerca. E qui sotto posso scegliere se salvarla come pubblica o privata. Se voglio tenerla come archivio personale, la salvo come privata. Se voglio renderla disponibile a tutti, cioè condividerla, salvo come pubblica. Posso comunque modificare questa impostazione in qualsiasi momento. Ora un clic sulla rotella in alto a destra. Ecco i dettagli del mio account. Più sotto vedo l'elenco dei suoni che ho caricato. Da questi pulsanti qui a sinistra posso organizzare i suoni come voglio. Ad esempio, per cancellarne uno mi basta trascinarlo nel cestino. Oppure posso creare una o più liste in cui classificare i vari suoni. Se lo trascino da una lista verso il cestino, l'ho eliminato dalla lista, ma resta sempre nell'elenco principale. Una lista può essere eliminata solo se vuota e il cestino si svuota cliccando qui. Come ho detto, oltre che su PC e Mac, SoundMondo è disponibile anche come app per tablet e telefoni Apple, sicuramente più pratici rispetto a un computer. L'importante è ricordare che in quel caso i suoni vengono salvati nel dispositivo. Per condividerli li dobbiamo esportare nel cloud, cioè nel nostro account. Ad ogni modo, computer o tablet, c'è un piccolo limite che dobbiamo tenere a mente. Per evitare trasferimenti pesanti, quando una performance contiene campioni esterni, su SoundMondo verranno ignorati. Cerchiamo quindi di usare quelli già presenti sulla macchina. E se non ricordo male, non vengono salvati neanche gli arpeggi personalizzati, cioè quelli creati da noi. Alla fine l'importante è capire cosa ci si può fare. Così quando si vuole inviare o farsi inviare singole performance, non dobbiamo neanche preoccuparci di usare pendrive o email. Detto questo, vi saluto e ci si vede al prossimo video.